troviamo a Cammino al Tagliamento per questa festa e sagre. Siamo qui alla 65esima edizione del Toro e del Vino. Qui pronti, via, si va a mangiare. E ci troviamo sul ponte dove a Cammino al Tagliamento, in questa 65esima festa del Toro e del Vino, si fa il palo della Cuccagna. Siamo col presidente della Proloco proprio del Cammino. Caro Marco, bello questo palo. Sì, è una particolarità unica. Qui infatti camminano sopra il palo che viene ingrassato completamente e poi man mano che camminano sopra poi arrivano fino in fondo per raggiungere l'obiettivo, che sono delle bottiglie che vengono messe in fondo. È molto difficile arrivare in fondo e l'acqua è molto fredda quando cadono. Sono anche piuttosto allegri i ragazzi che fanno questa cosa, per cui la cosa è abbastanza difficile. E ovviamente adesso parliamo un po' della festa di Cammino al Tagliamento. Hai detto 65 anni, 25 anni col Toro, si parla di vini autoctoni, ma si parla anche di 11 associazioni, giusto? Sì, si parla delle associazioni del comune, ma anche dei paesi limitrofi. Abbiamo cercato di riunire così l'associazionismo, ma anche i gruppi spontanei, per poter dare così una vitalità particolare e dare questo senso di unione alla comunità del paese. È una cosa molto riuscita e questo ci permette anche di dare al pubblico una varietà di cibi e di bevande particolare che non tutti possono avere. E allora venite tutti a trovarci qui a Cammino al Tagliamento alla 65esima festa del vino e del toro e il 5 giugno a venire a vedere l'unica e particolare cuccagna orizzontale sul fiume Varmo. E tutti dentro in acqua, ovviamente. Siamo qui col sindaco di Cammino, Beniamino Fratta, che ci dà delle delucidazioni su questa fantastica manifestazione che è la Sagra 65esima del Toro e del Vino, giusto? Esattamente, buonasera a tutti. Allora, prima di tutto siamo di fronte al chiosco della SD Cammino, che quest'anno per la prima volta nella storia ha raggiunto l'obiettivo della promozione in prima categoria. Unica squadra regionale imbattuta. 65esima edizione, ho ricordato prima, una grande tradizione, un'unione tra tutte le frazioni del comune di Cammino al Tagliamento che sono rappresentate nell'organizzazione di questa festa. Festa che si protrae però anche questo spirito di collaborazione per tutto l'anno, non solo allora degustazione di prodotti enogastronomici della nostra terra, terra ricca di storia, di cultura, ricca di tradizione, ricca di acque, questo spirito diciamo si protrae per tutto l'anno. Bene, lo ringraziamo e lo lasciamo andare anche lui a divertirsi, anzi a mangiare il toro. Dopo aver avuto ai microfoni il sindaco di Cammino, ci troviamo qui con Fabio Marchetti, che è il sindaco di Codroipo. Come mai qui anche lei? Innanzitutto perché sono amico di Cammino al Tagliamento, amico del sindaco ovviamente, un'amministrazione vicina
da sempre a Codroipo. Io sono anche il consigliere provinciale dal 99 di questa parte bellissima del Medio Friuli, e quindi la mia presenza oggi non poteva mancare, così come nelle altre edizioni, perché le comunità come quelle di Camino al Tagliamento, che sono piccole ma sanno proporre occasioni di qualità non solo enogastronomiche come quella di quest'oggi, ma anche artistiche con momenti culturali come il premio Primo Marinic che accadrà il 2 di giugno, meritano il riconoscimento delle presenze istituzionali. E quindi c'è solo da divertirci, giusto? Sempre e comunque, e a Ciamin si mangia sempre bene. Bene, tutti via a mangiare il toro. Grazie. E siamo in mezzo alla festa qui a Camino al Tagliamento, 65esima festa per quanto riguarda il toro e il vino. Qui stanno ballando il country dietro di me, ci stiamo divertendo come matti. Vi invitiamo a venire qui a trovarvi, anzi a trovarci e a divertirvi con noi.